Ebbene sì, Venezia è proprio affascinante e te ne accorgi già da quando sei sul Ponte della Libertà, quello che da Mestre porta a Venezia. Guardate che paesaggio, che bei colori, bellissimo. E sì, devo dire che sono proprio fortunato ad essere qui. Finito il ponte si arriva a Piazzale Roma, dove si può prendere il vaporetto. Siccome in questo periodo non ci sono molti turisti, sono riuscito a prendere un posto in prima fila, da dove, nonostante il freddo, si gode davvero di un'ottima vista. Questo è il Ponte della Costituzione, chiamato anche Ponte di Calatrava, che attraversa Canal Grande, quello in cui sto navigando adesso. Se un giorno deciderete di venire a Venezia e piove, vi consiglio fortemente di camminare soltanto nella parte centrale del ponte, perché le parti laterali sono di vetro e molte persone sono scivolate e si sono fatte male. Quindi fate attenzione. Continuando il viaggio verso Rialto è possibile vedere diverse chiese. La prima è quella di San Simeon Piccolo, una chiesa fondata più di 1000 anni fa, consacrata nel XIII secolo. Proseguendo si passa poi per la stazione ferroviaria. E poi si può ammirare la chiesa di Santa Maria di Nazareth, chiamata anche Chiesa degli Scalzi, proprio come questo ponte che si trova nelle vicinanze. Di solito ci sono moltissime persone che fanno selfie e foto, ma non in questo periodo, per ovvi motivi. Ecco un'altra chiesa. Questa si chiama il Santuario di Lucia, costruita nell'XI secolo. È un importante edificio di culto che custodisce numerose opere d'arte e i resti mortali di Santa Lucia di Siracusa. Come potete immaginare, questo è il Casinò di Venezia, attualmente chiuso a causa del Covid. Di solito non è difficile vedere taxi di lusso approdare qui per far scendere gentiluomini e gentildonne ben vestite. Questa invece è Ca' Pesaro. Per costruire questo palazzo ci sono voluti circa 60 anni ed è stato finito nel 1710 e adesso è una bellissima galleria d'arte. Vedere tutte queste gondole parcheggiate è sinceramente un po' triste,
perché Venezia è sempre stata piena di turisti, ma posso approfittarne per godere di questa meraviglia senza troppo caos. Ed eccoci qui. Siamo giunti al ponte più antico e probabilmente più famoso di Venezia, il Ponte di Rialto, costruito nel 1591 dopo diversi crolli e rifacimenti vari. Di solito anche questo ponte è pienissimo di gente che fa foto e si fa selfie, però adesso non c'è nessuno. Forse è un po' triste da vedere, però sicuramente possiamo goderci di più Venezia. E dopo questa tappa a Rialto prendiamo un altro vaporetto, si sta facendo notte e mi avvicino sempre di più a Piazza San Marco. Questa è la Basilica di Santa Maria della Salute, costruita nel 1631. Si trova nell'area della Punta della Dogana, da dove si può ammirare il bacino di San Marco e di Canal Grande, da cui è possibile intravedere il campanile di San Marco. Ed eccoci qui, in Piazza San Marco, tra le più importanti piazze monumentali italiane, famosa in tutto il mondo per la sua bellezza e integrità architettonica. È l'unico spazio urbano a essere definito piazza, dato che tutti gli altri spazi che hanno la forma di una piazza sono in realtà chiamati campi. E adesso è ora di andare a fare un bel aperitivo. Quindi io vi saluto ragazzi, se vi è piaciuto il video vi invito a lasciare un like e a iscrivervi al canale. Ci vediamo presto!